Musica Eh, hai visto? Eh, hai visto? Eh, è il mio amico Ma la notte la festa è finita Evviva la vita La gente si stesse Pino Pettano Un mondo diverso Ma affatto di sesso E chi mi la vedrà Cari amici vicini e lontani Si apre la sala cinesca di fuori programma Allora scorrono litri di caffè di caffeinato Cornetti senza zucchero Cornetti senza marmellata Cornetti senza cornetti Carriate ascoltatori State per uscire di casa e non sapete come fare ad ascoltarci Nessun problema Entrate in macchina e accendete la radio Non avete la macchina Nessun problema Scaricate le app di Radio Rai sullo smartphone Non avete lo smartphone Nessun problema Restate a casa e lasciate che dalla vostra radio a valvole Esca la voce di Fiorello Non sapete chi è Fiorello Nessun problema E' quello che giovanotti canta nella sigla Ragazzi perché George Clooney e Amal Sapete chi è Amal Non è un cascefro in mal di testa Ma la moglie di George Clooney Quello di... What else? Adotteranno un bambino Quindi nei prossimi giorni Inizierà il casting Perciò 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 Onorevoli colleghi Basta Che c'è Per colpa vostra Il G20 Quando siamo entrati ci hanno scambiato per venditori di rose Ma no Onorevole Riccardi Per l'ultima volta Non me ne importano le radici cristiane Lei la rappresentazione della via Crucis Non la può fare in quest'aula Addirittura Scenda da quella croce Ma no Ma no E tanto per la cronaca Gesù non portava il Rolex No E tanto Oh Pier babbo Sono Matteo Oh Matteo Oh Matteo Perché sei tu Matteo Rinega tuo padre Rifiuta il tuo nome O se non vuoi Giura che mi ami E non sarò più un Capuletti Cribbio Oh babbo Sono in aereo in viaggio Una noia Qui dormono tutti La mia moglie ronfa Le è un piacere Ho giocato alla playstation Ma ora mi annoio Ma quale playstation Allora Mettiti dopo barba Che ho lasciato sotto al sedile presidenziale Chiama la hostess E fatti mostrare dove si trova il bagno Lei capirà Ma io lo so dove bagno Lei in fondo a sinistra Ma siamo sicuri che tu sei mio figlio Ma devo spiegarti proprio tutto Vai con la hostess Segui il sentiero luminoso O poi fa tutto lei Siete così colpulenti adiposi Da non riuscire a piegarvi Per staccare il caricabatterie Del cellulare dalla presa E riuscite solo a staccarlo Tirandolo via con le dita dei piedi Che vuoi fare? Permettere i calzini Aspettate che venga la donna di servizio Se ve la potete permettere Oh Dite basta C'è gente che non ha la donna di servizio Che non si cambia i calzini Che non si può abbassare In quanto pingue Basta Dite basta a questi sopprusi Si può smagrire con facilità E come fate professore? Si parla di musica Ragazzi Il suono analogico Cova la sua vendetta Volume 1 E il nuovo LP Pensate non esiste Il CD Dei Santa Margaret Buongiorno Buongiorno E benvenuti qui Con le note analogiche Dello smartphone A presentarci questo Questo disco Questo disco bellissimo Io ho avuto modo di sentirlo Proprio sul giradischi E ci farete qui Intanto un pezzettino dal vivo Del precedente Che è Riderò Proprio live Qui a Radio 1 Riderò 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 Della tua luce Quando si sarà spenta Riderò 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 Perché la mia È violenta Riderò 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 Della tua luce Quando si sarà spenta Riderò Riderò Adesso ci ha scritto Perché non fate qualcosa su Le spezie e gli odori Le spezie e gli odori Le spezie e gli odori Cioè dopo il profumo di capire la Germania Allora Spezzi e odori Spezzi e odori Gemelli di Guidore Sentiamo Rosmarino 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 Tutto il giorno in bicicletta Come si bella Cavallo e stagannella Salvia lo sai Lo sai che Luca si buca ancora Sarà vero Dopo Miss Italia avere un pepe nero Non mi pare vero Ci vuole un basilico bestiale Ritornerò In finocchio da te Mi ritorni in menta Bella come sei Origano qua, origano la, origano su, origano giù Porro, porro Lui ha una vita segreta Allora Su porro, porro, porro Ci fermiamo Io già mi immagino Io immagino Mi immagino No, ho visualizzato Lui a cavallo nero Arriva, scende e fa Ehi! Sono porro Porro Lui ha una vita segreta Porro Il segno suo è la zeta Because I'm Carri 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 Applausi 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 Anche i Santa Margaret Vi vogliono Vi vorrebbero già come portafortuna Allora Allora Abbiamo così concluso Quindi ringraziamo per averci ascoltato tutti Radio 1, Radio Mamma Le note audio dello smartphone E soprattutto i Santa Margaret Che sono stati con noi Grazie a tutti E' il momento di dire Lolli Braccio e dito Per la sigla Non abbiamo detto nulla su Mazzarri Anch'io ringrazio Mazzarri Per quello che ha fatto all'Inter Anche noi E' arrivato il mancio Ma sentiamo un po' la tristezza Dei tifosi interisti Ammi Allora Abbiamo Pensiamo un po' la tristezza Die